Elena Rubinstein interpreta una nuova linea di make-up. Dalla testa ai piedi. È l'incanto di uno sguardo misterioso, vellutato e pieno di luce, a introdurre l'ultima, fatale Demi Moore, l'attrice che da alcune stagioni interpreta lo stile e l'esperienza di Elena Rubinstein. I suoi occhi verdi indossano il mitico Lash Queen Feline Blacks, il mascara più desiderato per un nero effetto velluto. Le italiane si sono riconosciute in Demi Moore per il suo carattere, per la sua audacia, la sua modernità, il modo di porsi. Questa forza che rappresenta è piaciuta enormemente alle italiane e in realtà è la forza pure di questo grande marchio, di questa grande donna che era Elena Rubinstein. Infaticabile esploratrice nei territori della bellezza e della ricerca scientifica, l'illuminata signora Rubinstein cercava alleanze anche nell'arte e nella creatività. C'è proprio nelle radici, nei fondamenti della marca, questa voglia di aiutare, lavorare insieme con dei stilisti, con dei giovani artisti di scuole di design. La Rubinstein, una scarpa scultura, un omaggio a uno stile di vita libero e indomabile. Feline in questo caso per me esprime un concetto che le donne spesso nascondono ma hanno ben presente. È un concetto che è determinato anche dallo stesso movimento di libertà dell'animale che loro esprimono attraverso una gestualità, attraverso la loro anche intelligenza, dimostrare con grande raffinatezza un movimento, quello del truccarsi e quello anche di mostrare, no, il proprio corpo, in questo caso i propri piedi.